per l'ambito vario, la rubrica letteraria. Faccio il cambio degli occhiali. Vi sto a parlare di una cosa e ve ne parlo disinteressatamente perché tanto in pochi vedranno questo video. La maggior parte delle persone si vogliono occupare di buddismo, di tantrismo, di mantra, perché vogliono raggiungere poteri speciali, vogliono concentrare la propria mente, raggiungere livelli di coscienza elevata. Poi però non si vogliono occupare del Tibet. Della Chiara Luce Edizioni, dell'istituto l'Amazon K di Pomaia, Pisa, mi hanno regalato anni fa ehm, una strana liberazione. La mia amica, adesso non mi ricordo come si chiama, però Marina Pandolfi, e anche un'altra mia amica che viveva a nord. Marina Pandolfi vive a Messina, e mi hanno regalato questo libro, e altri. È incredibile come ancora negli anni 90 e forse nel 2000 si parlava nel mondo dell'occupazione comunista cinese in Tibet, capito? Se ne parlasse. Io infatti ho geolocalizzato il mio video nel Tibet in modo da chiamare l'attenzione. Ho anche messo la bandiera del Tibet. Ma adesso che tutto prodotto in Cina, ci sono pochi che in occidente si ricordano il dramma dei tibetani, ma anche il dramma degli uiguru, che sono i musulmani di etnia turco-ottomana, che nel Turkestan invaso dai comunisti cinesi sono stati assuefatti alla popolazione cinese. Ma anche il dramma di quelli che vivono nella Manciuria nella Manciuria, che è stata assorbita, era uno stato etnicamente diverso da quello cinese. Quindi quante terre che si sono annessi i cinesi, e anche la Mongolia interna, cioè quella che è stata assorbita dalla Cina comunista, perché la Mongolia esterna prima è passata sotto il dominio dell'Unione Sovietica e poi è diventata indipendente quando l'Unione Sovietica è caduta, e adesso forse farà parte della CSI, Confederazione di Stati Indipendenti, una specie di Commonwealth russo. Ma la Mongolia interna invece è rimasta sotto il controllo dei cinesi, così come invece è diventata indipendente forse Tuva. Ma il Tibet no, ancora sta sotto il controllo dei cinesi, che distruggono gli edifici tradizionali per ricostruirli in chiave culturale cinese. Cioè in pratica hanno ridotto Lhasa, la capitale del Tibet, a una Disneyland del turismo internazionale, dove i turisti occidentali credono di andare a guardare i monaci e gli abbati tibetani, invece sono tutti funzionari atei dello stato comunista cinese, che fanno finta di pregare, perché i veri monaci che si oppongono alla conquista del Tibet e alla sua colonizzazione sono messi in carcere, sono torturati, a quanto risulta dalle informazioni internazionali. Ma e quindi è tutto finto, tutto per i turisti, tutto di gomma, e i tibetani laici o religiosi stanno ad Dharamsala, stanno in India. Come dire, è incredibile che in questo mondo che è così cambiante, adesso i cinesi hanno un comunismo di facciata, perché in pratica sono più capitalisti che i nordamericani. I nordamericani tendono al protezionismo. Ma dove è andato il discorso dei diritti umani, dei diritti dei tibetani, che tutto il mondo ne parlava? Adesso i tibetani non cercano più l'indipendenza,
perché sono convinti che non la potranno recuperare. Non cercano più la sovrania nazionale, ma cercano almeno un'autonomia vera e non formale da Beijing. E quindi ditemi voi dove sono andati i diritti dei tibetani. Poi ci sono molte persone che si occupano, leggendo dei dei saperi occulti, dei saperi esoterici del tantrismo tibetano, del vajrayana, che frequentano circoli culturali per raggiungere il potere, l'illuminazione e la saggezza, ma si scordano dei tibetani. Credono che le pratiche esoteriche del tantrismo, della magia rituale, dei mudra, dei mandala, dei mantra, degli yantra sia tutta una cosa individuale, e non un patrimonio della collettività culturale tibetana. Allora, che si fa in occidente per salvaguardare il popolo tibetano? Che si fa in occidente per salvaguardare la cultura tibetana dal genocidio che sta affrontando? Tanto gli individui che ogni tanto si ribellano e sono soppressi nel loro paese, nella loro terra, in Tibet, come in giro per il mondo. Faccio questo video convinto che nessuno lo guarderà, e quindi lo faccio a titolo gratuito, perché ultimamente quando faccio dei video che tratto di parlare di temi interessanti sono poco visti nel mio canale. Però bisogna lanciare un grido d'allarme, perché veramente che si sta facendo per il Tibet, che si sta facendo per i tibetani? Molti dicono che era un popolo arretrato, che era una teocrazia che andava rinnovata, ma i rinnovamenti devono venire da dentro. Critichiamo tanto gli Stati Uniti per esportare il loro sistema democratico, che poi tanto democratico non è, come risulta dall'analisi della società nordamericana, dove la gente impazzisce, fa delle stragi di tipo razzista, dove sono discriminati gli afroamericani, dove non c'è integrazione etnica, ma ti considerano per razza nel documento, dove ognuno vive all'interno della sua comunità. Critichiamo tanto gli Stati Uniti per aver voluto esportare in Iraq, in Libia, i suoi, in Siria, i suoi modelli di democrazia, quando non capiscono che a volte non attecchiscono quei modelli di democrazia parlamentaria, là dove, come in Libia, Siria o Iraq, valgono di più le lealtà territoriali, etniche e tribali e religiose che non altro. Quindi certi luoghi della terra hanno dei conflitti insiti nella loro formazione socioculturale. Bisogna creare delle democrazie, sì, ma a partire dall'evoluzione di una determinata cultura in un determinato paese, non esportandola ex nihilo, dal nulla. E in Tibet vivevano in pace, non avevano nessun conflitto interno, ma la democrazia si esprimeva in altri modi, passava attraverso la religione, come nel Bhutan, nello Sikkim, nel Nepal. Sono dei paesi che hanno altre tradizioni culturali, quindi lì magari eleggono dei religiosi a governarli, hanno delle strutture teocratiche che salvaguardano i diritti dei cittadini, hanno degli strumenti perché tutti si possano esprimere, ma che sono diversi da quelli a cui ci siamo abituati o ci hanno abituato in occidente. Non necessariamente bisogna avere un parlamento bicamerale, non necessariamente bisogna avere partiti politici, non necessariamente bisogna avere ideali politici per governare e vivere bene ed esprimersi tutti democraticamente. Infatti in Tibet la gente esprimeva le proprie necessità e le proprie opinioni nelle agorà dei templi, cioè nelle piazze dei templi, che erano anche le piazze, come in Italia nel Medioevo, dei villaggi. La gente andava a conferenziare, a parlare,
a parlamentare, non c'è bisogno di un parlamento per parlamentare. Infatti si è visto come a parte l'ultimo governo che sembra che fa qualcosa, quello di Conte, come nei decenni passati in Italia, benché avessimo avuto la democrazia, non si risolveva nulla, era tutto un mangia mangia fra i partiti, era tutto un tafferuglio fra forze politiche, sin dal pentapartito, dal dopoguerra, eh, coalizioni di governo che duravano meno di un anno. Quindi c'è stato il Moro 1 2 3 4 5, l'Andreotti bis, l'Andreotti tris. Non si può esportare una democrazia come sembra funzioni nel proprio paese in un luogo culturalmente totalmente diverso. Soprattutto non si può cambiare la politica e la cultura di un paese perché ai propri occhi sembra superstiziosa ed arretrata. Quello non è portare civiltà e democrazia, quello è invadere con il pretesto di portare civiltà e democrazia, come la curia romana che invadeva tutti gli altri paesi con la scusa che bisognava portare il verbo di Cristo fra i pagani per civilizzarli, come gli Stati Uniti che hanno invaso e colonizzato le Hawaii, che fino al 1900 erano considerati o oltre un regno indipendente con una regina sovrana, le Hawaii. Tanto è così che la regina Elisabetta d'Inghilterra considerava le Hawaii un regno indipendente. C'era proprio una relazione tra politica di stato tra il Regno Unito e le Hawaii, finché gli Stati Uniti non hanno deciso di incorporare le Hawaii al suo territorio per espandersi. E da allora tutti considerano le Hawaii statunitensi, ma hanno invaso, come anche le Filippine, di fatto sono territorio degli Stati Uniti, ma erano un paese sovrano. Quindi si sono espansi nelle Filippine, nelle Hawaii. Il Texas era messicano, soltanto che hanno iniziato a andare sempre più coloni e cowboy nel Texas e poi hanno iniziato a ribellarsi alle leggi messicane. Il Messico ha intentato fare guerra, ma tecnologicamente era arretrato perché hanno inventato il fucile a ripetizione di colpi che sparava 6 colpi, e anche la pistola a tamburo, la rivoltella, il revolver con più di 6 colpi, e quindi avevano una superiorità tecnologica e anche numerica in Texas, per cui hanno vinto la guerra in Texas perché i nordamericani dicevano: o ci vendi il Texas a Messico dato che è disabitato, o facciamo guerra. E i messicani non volevano vendere il Texas. Ma voi fate il conto: Florida c'ha un nome spagnolo, significa Florida, Nevada significa terra innevata, terra piena di neve, Texas in realtà si dovrebbe pronunciare Texas, perché i pueblo che le popolazioni del Texas facevano delle casette con le tegole, quindi Texas in spagnolo significa tegole. California, nome, un altro nome spagnolo. Cioè cercate nel mappa degli Stati Uniti tutti i nomi che vi sembrano spagnoli, come Sonora, Arizona, terra arida. ehm, Poi New Orleans era prima olandese poi francese, New York era prima olandese. Quanto sarebbero grandi gli Stati Uniti se tutti i territori che si sono incorporati comprandoli come Alaska o conquistandoli come il Texas sarebbero rimasti in mano ai loro legittimi proprietari. Vabbè che i loro legittimi proprietari erano i nativi d'America, ma l'Alaska era russa, la Florida, Texas, California erano messicani, spagnoli,
Louisiana era francese, per quello che anche loro difendono poco i diritti umani dei tibetani che sono stati conquistati dai cinesi, perché anche loro hanno conquistato parte del loro territorio nordamericani. Quindi con questo video magari io mi sto alienando le simpatie dei potenziali patrocinatori, ma mi hanno tolto le monetizzazioni. Finché non me le ridanno, allora mi urgeva di fare questo video. Già sono passati un quarto d'ora e 32 secondi per dirvi di leggere per favore circa il Tibet e i diritti umani che sono stati violati e continuano a essere violati in Tibet. Poi naturalmente vi ripeto che in Tibet si continua a violare i diritti umani. Mi hanno regalato questi libri dei praticanti di Falun Gong. Falun Gong, questo sarebbe l'emblema di Falun Gong. Ci sono dei centri in Italia, ma più che altro guardate, non è una setta perché non ci vogliono ricavare nessun guadagno. Infatti io in un video precedente ho caricato il link nelle descrizioni. Voi andate nel sito di Falun Gong o Falun Dafa e potrete scaricare libri gratuitamente in formato tanto wordpad come pdf, acrobat reader eccetera. E questo è eh, Li Hongzhi. Li Hongzhi. Certo, se voi comprate il fondatore di Falun Gong, Zhuang Falun è la dottrina, il libro dottrinario. Falun Gong o Falun Dafa e la serie di esercizi, perché è una specie di Tai Chi Chuan che dovrete fare. Sono 5 serie. Potrete trovare anche in internet dei video o nel sito, vi scaricate dei video dal sito, oppure ci sono dei libri di esercizi di Falun Gong e di Falun Dafa. All'inizio il proprio governo comunista cinese promuoveva Falun Dafa. Di fatto ci sono 10 conferenze che durano ciascuna più di un'ora, che Li Hongzhi dava conferenze anche di fronte a membri del partito comunista cinese, militari, poliziotti, funzionari pubblici amministratori. All'inizio il partito comunista cinese non aveva nulla in contrario a Zhuang Falun, Falun Gong, Falun Dafa, e non riteneva Li Hongzhi nemico pubblico uno della Cina comunista. Poi alla fine hanno cambiato di idea e hanno cominciato a perseguitarli, a arrestarli, a volerli rieducare in campi di lavoro dove si costruiscono cellulari e prodotti tecnologici per le fabbriche soprattutto nordamericane. È una violazione dei diritti umani. Sono sottoposti a tortura, a vessazioni, a mancanza di cibo, di sonno, ma non si capisce perché. All'inizio, se voi guardate i video delle conferenze di Li Hongzhi, il fondatore di Falun Gong o Falun Dafa, andavano persino i gerarchi del partito comunista cinese, gli iscritti. Adesso è considerato tabù mostrare in Cina la bandiera del Tibet e mostrare un libro o averlo un libro di Falun Gong, addirittura mostrare questo simbolo
che prima era esibito in tutte le piazze. Vi ricordate gli anni 80, anni nei quali si faceva vedere che tutti i cinesi facevano tai chi chuan nella piazza, eccetera? Ecco, molti di loro in realtà negli anni 80 e 90 praticavano, soprattutto negli anni 90 credo, falun gong e falun dafa. Si era sostituito falun gong al classico tai chi chuan e qigong. Praticavano invece che il qigong falun gong e incentivavano addirittura gli italiani che erano andati a lavorare in Cina e si erano sposati con delle cinesi, avevano avuto famiglia, o delle italiane, li incentivavano a praticare falun gong, gli davano degli incentivi anche economici. Poi siccome hanno visto che erano più quelli che praticavano falun gong che quelli che si volevano iscrivere al partito comunista cinese, soprattutto dopo piazza Tiananmen, che fa i membri di falun gong hanno preso posizione per la rinnovazione, allora, e per l'apertura democratica, allora hanno messo al bando falun gong. Hanno visto, per quello la Cina comunista si è aperta ai culti religiosi, hanno visto che molte persone hanno rinunciato all'iscrizione al partito comunista cinese, che è l'unico partito che può esistere, preferiscono consolarsi con i culti religiosi. Però non si sa perché in Cina puoi diventare buddista, addirittura cattolico, sebbene ci sia qualche ostilità, puoi diventare taoista, puoi diventare confuciano, puoi diventare musulmano, ma c'è dello stigamento nei confronti di Zhuang Falun, di Falun Gong e di Falun Dafa. Non puoi apertamente praticare Falun Gong, e se vai a cercare qualcosa nella loro internet, che è molto filtrata grazie alla collaborazione locale di Google, infatti molti protestano perché dicono Google vuole mettere una sede centrale nella Cina comunista. Certo, c'hanno milioni di utenti, più che in Nord America, ma se fanno così filtreranno anche le ricerche dei nordamericani, cinesi, ma chi lo sa. Allora dicevo, chi pubblica qualcosa in internet in Cina cerca Falun Gong rischia la carcere e la rieducazione, perché Cina è un paese democratico. Poi bisogna dire che le fabbriche occidentali stanno continuando a fare ricca la Cina. Se vogliamo risolvere il problema dell'immigrazione, soprattutto degli africani in Europa, dovremmo dislocare le fabbriche dislocate in Cina europee e rilocarle in Africa, perché ormai i cinesi sono diventati ricchi, non hanno bisogno delle fabbriche europee, anzi e occidentali, gli fanno concorrenza. Le fabbriche occidentali rischiano di chiudere per colpa della Cina, come dice Trump. Invece dobbiamo far diventare ricchi gli africani adesso, perché altrimenti continueranno ad immigrarci in occidente. Allora vogliamo frenare l'immigrazione degli africani in Europa? Bene, dobbiamo arrivare a rilocare fabbriche in Africa, rilocalizzare fabbriche in Africa. Si dovrà iniziare tutto da zero, ma costa meno educare un operaio, istruire ed educare un operaio in Africa e dargli da lavoro in Africa e anche mettere fabbriche, piuttosto che assistere un extracomunitario che viene disperato perché non ha lavoro e non ha da mangiare. Magari al mese in Italia un africano senza lavoro costa a noi tutti 10.000 euro. In Africa dargli formazione e qualificazione professionale, dargli studi e dargli lavoro costruendogli una fabbrica ti costa meno di 1.000 euro al mese. E allora che conviene di più? Rilocalizzare le fabbriche italiane localizzate in Cina in Africa, o mantenere le cose come stanno e non poter fare a meno di ricevere sfollati dall'Africa?
Per me la cosa più conveniente sarebbe che adesso si tolgano le fabbriche dalla Cina e le si mandino in Africa, perché anche il clima è più favorevole alla coltivazione per esempio degli agroalimentari, e poi perché, ripeto, così si fermerebbe la vocazione a emigrare degli africani verso l'Italia. Avrebbero già lavoro in Africa e molti di loro, se potessero trovare lavoro in Africa, non verrebbero in Italia. Ma questo breve video sul fatto che nessuno parla dei diritti umani che non sono rispettati dai comuni, dai dirigenti comunisti cinesi in Tibet, verso le società religiose in generale, come Falun Gong, nessuno ne parla, perché ormai noi italiani ce ne freghiamo. Io mi ricordo negli anni 90 c'è una foto in giro che io sono andato nel 94 95 a manifestare con migliaia di persone di fronte all'ambasciata cinese a Roma. Adesso invece che tutto è costruito in Cina, chi se lo ricorda più che loro violano i diritti, i dirigenti comunisti cinesi violano i diritti dei tibetani? Nessuno, a nessuno fa più caldo né freddo. E quindi con queste magre parole di consolazione che io sto dicendo a favore dei diritti umani che non sono rispettati dalla Cina comunista, dai dirigenti della Cina comunista, non da tutti i cinesi, che molti di loro, se potrebbero, cambierebbero regime, io affido a tutte e tutti voi, mie telespettatrici e miei telespettatori, anzi miei youtubers, di condividere questo video. Non solo, commentatelo, dategli like se vi piace o dislike se non vi piace, commentate questo video, poi mi raccomando sottotitolatelo in modo che anche altri possano commentarlo anche al di fuori dell'Italia, e condividetelo, condividete questo video affinché altri, anche altre persone oltre voi che sono interessati ai temi che ho esposto, la violazione dei diritti umani in Tibet, la violazione dei diritti umani dei praticanti di Falun Gong, possano opinare al riguardo. Dite ciò che pensate in maniera critica, costruttiva, senza scadere nella volgarità, a favore o contro i ragionamenti che ho fatto, e soprattutto dopo aver commentato condividete in modo che anche altri possano sensibilizzarsi a questi argomenti e coinvolgere sempre più persone. Non è un tema clickbait perché nessuno ne parla, ed è per questo che io ne ho voluto parlare nel tempo che ho potuto trovare e nel modo in cui vi ho potuto parlare. Quindi se ho avuto delle limitazioni in quello che ho esposto, perdonatemi, sappiatemi perdonare. Poi fatemi dei suggerimenti, cercherò di parlarne in un altro video, sempre che questo video abbia sufficienti visualizzazioni. Magari non farò una live, magari mi filmerò con il mio cellulare, perché la filmatrice mi si è rotta. Allora mi posso filmare con questo mio vecchio Nokia Asha 302 che filma in 4:3, se 40 x 480. Poi io gli do edizione di video per farlo almeno 960 x 720 o qualcosa del genere. Nokia Asha 302, Nokia Asha 302. E quindi mi raccomando, se avete delle domande da farmi, se avete dei suggerimenti da propormi, dei temi, io potrò fare un altro video, già ne ho fatto altri sul Tibet. Non so se YouTube li ha rimossi, però a tutti quanti sono interessati alle vicende del Tibet, non solo alla cultura e a ciò che succede di politicamente nel Tibet,
vi invito a commentare questo video, a dirmi secondo voi le cose che non vanno, come sensibilizzare l'opinione pubblica e poi suggerirmi nuovi temi. Io cercherò di raccogliere del materiale per fare un video parlando di più e meglio, però logicamente se questo video non raccoglierà abbastanza visuals, like e commentari e non sarà opportunamente condiviso, non avrà seguito, perché non voglio l'unico cellulare buono che ho del 2014, pensate voi, comprato nel 2015, Natale 2015, però è del 2014, quindi farà 3 anni che ce l'ho questo dicembre, ma in realtà è stato nella confezione per un anno, quindi c'ha 8 anni, 4 anni questo cellulare a gennaio, no, a gennaio ne ha fatti 4 anni, quindi a gennaio del prossimo anno ci avrà 4 anni e qualche mese. È l'unico cellulare che ho, non lo voglio surriscaldare perché ogni live si surriscalda, quindi per quello lo accendo ogni 2 o 3 giorni perché mi duri molto. E quindi se questo video non avrà sufficiente visualizzazioni non farò un seguito parlando del Tibet, altrimenti parlerò del Tibet oppure di Falun Gong oppure della Mongolia interna. Sarete voi a decidere. Nei commentari ditemi di cosa volete che io vorreste che io parli e mi dilungherò a lungo in un altro video. Per il momento già sono arrivato a 31 minuti e 53 secondi, zero spettatori, un like significa che una persona mi ha seguito. E d'altra parte sono le 6. Aspetta che io c'ho la radio, la sveglia al quarzo. Sì, sono le 6:09, dovrebbero essere, sempre che non va di male anche il cellulare. Ma hai visto mai? E molte mi chiedono ma perché non cambia ambientazione, ma perché questo, ma perché quello. E vabbè, lo so, ma io ormai io ho fatto dei video outdoor anni fa, voi andateveli a cercare, mi raccomando, fra i miei video vecchi, che sono i video meno visti. E quindi siccome adesso posso fare delle live col cellulare, nessuno ha visto i video che ho girato fuori casa dal supermercato. Cercate nel mio canale supermercato, spesa, città. Ho fatto tanti video negli anni passati perché questo canale c'ha più di 5 anni. Il 7 febbraio ne farà 6. Ho fatto decine se non centinaia di video fuori casa e nessuno li ha visti. Allora quando posso filmo dentro casa, non mi porto il cellulare fuori perché me lo rubino magari di passo. Poi la filmatrice si è rotta, io mi filmavo comunque con questo cellulare, ma con i tempi che corrono te lo possono marpionare al volo. E poi tutti mi guardano strano quando mi filmo nei supermercati, non mi fanno filmare. Allora, se volete guardare dei video outdoor ci sono i miei video vecchi e se vedo che li vedono in molti girerò di nuovo qualche video fuori casa, ma per il momento filmo indoor. Ciao. Poi metterò i video consigliati nei riquadri agli angoli e nel bottone qua in alto a destra. Grazie di avermi seguito e mi raccomando, a presto.